L'amore, l'amore è la cosa più importante. Quante volte l'abbiamo detto e ripetuto? Vero. L'amore è tutto, signori. Tu puoi essere ricco, puoi avere le case belle, le macchine belle, vestirti bene, avere un bellissimo lavoro, ma senza amore dove cazzo vai? Giusto, dove vai, signori? Cioè, ma veramente, pensate, prima trovi la donna o l'uomo della tua vita e poi pensi alla carriera, altrimenti finisci come Mazzoli. A questo proposito abbiamo in collegamento con noi al telefono l'amore. No, l'amore. No, non c'è, no, non c'è. L'amore, cioè. Abbiamo una bellissima puntata del Disco Retto, dal titolo, non posso dire il titolo, purtroppo. Non po- non posso. Ma non il contenuto po- cosa sarà mai, po- ragazzi? Disco Retto. Se fossi mia, Disco Retto, io ti legherei, ti innamorerai. Disco Retto, la tua dolce musica nel clou. Quanto amore, quanto sentimento. Sì. Quella dolce, dolce emozione che vi fa pungere sul cazzo da mille api per farlo sembrare più grosso. Benvenuti a questa nuova stagione, a questo primo appuntamento col Disco Retto. Sono il vostro Malberto Sventura e come ogni sera sono qui che stampo una rivista porno in braille che si legge con la cappella. Ovviamente per dare voce alle vostre calde, caldissime lettere d'amore. Ma perché, ma vai. Come quella che ci arriva dalla nostra cara ascoltatrice infernierda ed è dedicata al suo amato morto che sbarra. Caro morto che sbarra, ti scrivo questa lettera mentre sto curando il nostro amato Gianni, che è arrivato allo stronzo soccorso. In preda a una grave indigestione di ciocco merda. Oh, mio dolcissimo morto che sbarra. Mi manchi come l'aria nell'intestino di un petomane. Ricordo il giorno in cui ci conoscemmo. Io stavo praticando un clistere orale al nostro amato Gianni quando in lontananza notai uno strano spruzzo che usciva da una delle tombe del cimitero. E in quel preciso istante capì che eri il non morto che stavo aspettando da tutta la vita. Ah, il ricordo dei dolci momenti passati insieme mi assale. Come quando girammo per scherzo la parodia di un weekend con il morto. Uno squirtend con il morto. Ah, che divertimento. Quanto mi mancano le nostre serate davanti al camino, riscaldati dal fuoco delle tue gambe in putrefazione. E che bello quando andavamo insieme al mare e tu facevi il morto accanto alle balene e sfidavi a chi spruzzava più in alto. Che bello, che immagine. Che momenti indimenticabili. Ed è per ringraziarti di tutto questo che voglio dedicarti questa dolce canzone d'amore. Disco Retto, la tua dolce musica nel clou. Capolavoro. Non mi piace un cazzo, neanche se mi impegno, se il mondo ne va pazzo, io lo disdegno, ho tifato Marquez, tutto il gran premio, son sfigato e brutto, ma se Johnny Depp invecchia male, andiamo a commentare, se Buffon dice andiamo a commentare, ieri sboccia con maiale, andiamo a commentare, Emily esce minerare, andiamo a commentare. Che disco d'amore è? Andiamo a commentare. Il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera di infermierda dedicata al suo amato morto che sbaglia, che continua così. Eh già, mio dolcissimo morto che sbarra, siamo stati veramente bene assieme. Purtroppo recentemente una colonia di vermi ti ha mangiato lo scroto, togliendoti il tuo preziosissimo dono. Per questo ho deciso di lasciarti e mettermi con lo zombie di John Holmes. Sono certa che capirai. Con affetto, tua infermierda. PS, lo sapevi che in Olanda hanno creato un cimitero dove sulle lapidi devi mettere la foto del cazzo del defunto? Ma non è vero.
Ah, quanto amore, sì. Quanto sentimento. Purtroppo anche oggi siamo giunti al termine. Ma prima di salutarvi, vai. Ecco il mio nuovissimo indirizzo mail, che sentiamo, vai. Discorre la tua dolce musica nel cuore. Scusa Giova, non l'avrei fatto veramente. Eh sì, colpa di Fabio. Perché mia? Che gioia la notte, ti ho visto ciucciare, ma andar giù di gusto senza difficoltà. La gente se vuole sa essere precoce, ma un dito di plastica ti aiuterà. Questa cosa che entra, che chiamano il pene, tu ne prendi a gran quantità. Ti piacciono neri, ma sì, c'è sinceri, e quando ti incula anche gran felicità. E quando ti guardo si sveglia il ghepardo, e la mia capocchia si inizia a gonfiar. Ma appena ci provo arrivano in coro, e poi tutti insieme tu li fai un po' A forza di essere molto arrapato, mi seguo su tutto e dimentico di guardarti la bocca, toccarti la gnocca, levare il goldone e pensare che sì, oh, oh sì. La mia ragazza è fradicia. Ma no, se lancia in aria un cazzo, lo riprende in culo. Trasformo l'orefizio in un armadio a muro. E mi fa alzare il pene. Oh yeah. Oh yeah. Quando sto con lei. Discorre la tua dolce musica nel culo.